Venga ciao, venga ciao, venga ciao, venga ciao, venga ciao, venga ciao, portami via, che mi sembro di morire. Carissimi amici italiani, in questo momento difficile per tutti noi, ma soprattutto per voi, ci teniamo a farvi sapere che vi siamo molto vicini. Siamo stati molto colpiti e ci siamo particolarmente emozionati nel vedere le vostre reazioni all'isolamento mentre cantate dai balconi di casa. Abbiamo quindi deciso qui a Bamberg, nostra città bavarese, in questa via, di unirci al vostro coro e di cantare per voi la canzone di libertà per eccellenza. Un, due, tre, e... Venga ciao, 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 venga ciao Grazie a tutti. Grazie a tutti.